A quale reality parteciperesti? Probabilmente l'Isola dei Famosi. La canzone della tua vita? Ma il cielo è sempre più blu. E ce la canti un pochino? Ma il cielo è sempre più blu. Vedi Serie TV? Sì. E c'è un personaggio in particolare che ti piacerebbe interpretare? Joker. In Gotham. La citazione del tuo film preferito? Non può piovere per sempre. Il corvo.